Io ho questo camper Eccolo, 100 pass Guardi, lo stanno stuprando C'è davanti, oh, c'è uno qui anche E' qui, è un pomodoro A terra, pomodoro Dai, figlia Una roba Oh, peccino E' un po' bianco, che fai? C'è uno qui Oh, vabbè, oh, ti ho visto C'è la cecchina Occhio, perché qui ora ci vengono a pushare Oh, passi Passi Passetti Sì, dietro, anche qua Oh, poca Qui dietro lato Eh sì, arrivo Sei lanciato C'è gente che bola Ma dov'è la gente? Non lo so Noi siamo in 6 Eh, c'è uno qui solo Sì, arrivo Andato giù Ci resta gente nei cespuli, secondo me A parte sto chizio qui che Sì, uno nel cespulio qui Vero Passi, passi Sì Dietro la roccia, mi sa che è qui dietro la roccia Sì Qui forse Non lo so Non lo vedo, però ho sentito È qui dietro Sono qui dietro Uno è morto? Buono Oh, c'è un altro E qui Chi è? E' la roccia che saltava Passi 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 Andiamo a due contro uno Eh, lo sta Ti risuole due contro uno Ti metto sulla C'è le cure, sì Sì, sì Dato via Dato via Dato via Sbagliato Questa cosa l'ha sbagliata Perché è andato più lontano Non è venuto vicino Deve essere dietro un albero Dove cazzo è dietro un albero Occhio Ma che fa? È nel voto Luca Sbagliato Ho due Sbagliato Niente del cazzo E' lui che sbagliare in aria Ma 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 Vabbè Bella questa Sto terminati Eeeeee Ti trolla Quattro titoli Ti trolla Quattro titoli Quattro titoli